Non è un mistero che i tedeschi Blind Guardian, soprannominati i bardi di Krefeld dal nome della loro città di origine, siano tra i gruppi più amati del metal in generale. Il loro power metal, di stampo fantasy, ha trovato legioni di fan in tutto il mondo, specie in Italia, con un seguito a dir poco fanatico. Parlare male di questo gruppo mette in una serissima situazione di difficoltà. Io non voglio parlarne male, anzi sono il primo fan, o almeno lo sono stato, fino a un certo periodo della loro carriera, diciamo fino a Nightfall in Middle Earth, disco che resterà nell'Olimpo del metal di ogni tempo. Blind Guardian hanno fatto dell'immaginario fantastico una delle loro caratteristiche, con particolare riferimento a Tolkien, autore a me caro, e questo lo possiamo vedere sin dal loro disco di debutto, Battalions of Fear, risalente niente meno che al 1988, quando i Blind Guardian abbandonarono il loro moniker originale di Lucifer's Heritage e passarono a quello che conosciamo tutti oggi di Blind Guardian, riuscendo a trovare anche una stabilità di formazione. Una band che si è sempre contraddistinta per la presenza dei due leader, Ansi Kursch alla voce e in questo periodo anche al basso, e Andre Olbrich alla chitarra. Insieme a loro giunsero Markus Siepen alla chitarra ritmica e Tomen Diomen Stauk alla batteria. Con questo quartetto i Blind Guardian arriveranno fino agli anni 2000, all'inizio degli anni 2000, al disco A Night at the Opera. Al di là del fatto che questo debutto Battalions of Fear suoni ancora grezzo e poco raffinato, possiamo vedere che al suo interno i Blind Guardian presentano già nel 1988 il marchio caratteristico del loro sound, cioè uno speed metal molto diretto, un po' sulla falsariga del mitico Walls of Jericho degli Helloween, con qualche sprazzo trash e qualche spunto melodico, soprattutto negli assoli, dove si vede un influsso neoclassico tipicamente power metal. Gli assoli di Andre Olbrich riflettono tutto questo e in questo disco intervengono dove ancora non c'è il cantato di Ansi Kursch, mentre nel proseguo della loro attività vedremo che la chitarra di Andre Olbrich andrà a sovrapporsi alle linee vocali e a intrecciarsi a esse. Il pezzo di apertura di questo debut album è un pezzo leggendario, si intitola Majesty, supera i 7 minuti di durata ed è rimasta a lungo nelle setlist dal vivo dei Blind Guardian durante gli anni. Già contiene tutti quegli elementi che saranno caratteristici dei Blind Guardian nel corso degli anni, a cominciare proprio dai testi, che trascinano l'ascoltatore all'interno di un mondo fantastico, e in questo caso il mondo della Terra di Mezzo, dal momento che Majesty si basa proprio su Tolkien. Lo si può vedere dalle stesse lyrics, che dicono: correndo e nascondendomi sono partito per ristabilire l'ordine del divino, braccato dai goblin senza Gandalf ad aiutare, con spade nella notte, l'ultima parte della partita, decisione di vita o morte, sangue per Sauron, richiederanno stanotte l'ultimo grido di battaglia. Fa tristezza pensare che un pezzo così leggendario, così iconico, sia servito per lanciare il Majesty Roast, una miscela di caffè che Blind Guardian hanno lanciato qualche anno fa, che è la prova della decadenza del gruppo stesso e dell'intero movimento metal, oltre che della musica nel complesso, al giorno d'oggi, dal momento che ormai non si vendono più dischi e si fanno soldi solo con il merchandising. Allora tutti si sono messi a vendere ciabatte, cioccolata, tobleroni e caffè. E attenzione, non è una cosa che riguarda solo i Blind Guardian. La successiva e antemica Guardian of the Blind, che ha un nome a dir poco autocelebrativo, è tratta direttamente da It di Stephen King, un altro degli autori che verranno saccheggiati dal gruppo nel corso degli anni. Ansi Kursch non ha mai fatto mistero di essere un fan di Stephen King a livello globale,
traendone spunto e ispirazione per numerosissimi pezzi, proprio come nel caso di Tolkien. Trial by Archon è una breve strumentale che introduce al pezzo successivo, The Wizard's Crown, e poi si arriva a un altro dei pezzi da 90 di questo debut album Battalion Sophia, cioè la canzone Run for the Night, un classico, veloce ed energica, uno dei pezzi di punta della prima produzione della storia dei Blind Guardian. E fa un po' tristezza vedere che nel corso degli anni, quando i Blind Guardian sono stati presi da qualche smania sinfonica, hanno cominciato a dichiarare nelle interviste che non avrebbero più suonato pezzi come Majesty o Run for the Night, perché ormai non li rappresentavano più. E poi c'è la bellissima The Martyr, che rivela una struttura piuttosto complessa e inaspettata per un album di debutto come questo e una particolare attenzione ai cori, un'altra delle caratteristiche che tornerà nel corso del seguito della loro carriera. Ancora in questo caso i cori sono piuttosto limitati anche dal punto di vista della produzione, i soldi da investire erano pochi, ma già si vede l'attenzione posta dai Blind Guardian a questo aspetto. E poi si arriva alla title track, Battalion Sophia, che a differenza di quanto si potrebbe pensare non è un pezzo fantasy, ma è invece dedicata alla Guerra Fredda e suona come una critica nei confronti della politica di Ronald Reagan, all'epoca presidente degli Stati Uniti e impegnato in prima linea a fronteggiare l'Unione Sovietica. Chiudono il disco due strumentali, By the Gates of Moria e Gandalf Rebirth, che come prova il loro titolo si rifanno direttamente al Signore degli Anelli di Tolkien. Sono due strumentali però, e sebbene Gandalf's Rebirth sia molto più tranquilla, invece The Gates of Moria è la variazione dei Blind Guardian, una variazione metallica del quarto movimento della Sinfonia del Nuovo Mondo di Antoni Dvorak. Insomma, un disco di debutto da recuperare assolutamente, che pesta maledettamente e presenta tutte quelle caratteristiche del sound della band che verranno riprese e sviluppate in seguito nei dischi successivi. Inoltre, Battalion Sophia presenta l'iconica e inconfondibile voce di Hansi Kürsch, altissima e perforante, e soprattutto arrabbiata. Un Hansi Kürsch che quando era giovane, e qui i Blind Guardian erano praticamente dei bambini, arrivava a vette di cattiveria e altezza veramente impressionanti. Non lo nascondo, è un disco che potrebbe far storcere la bocca a qualcuno. È ancora molto grezzo, imperfetto, e c'entra poco con le successive evoluzioni sinfoniche dei Blind Guardian, quelle che magari hanno fatto scoprire la band. Per tutti gli altri mi sento invece di consigliare la riscoperta di questo disco e vedere come i Blind Guardian si sono evoluti nel corso di tutta la loro straordinaria carriera.